Parole della Beata Madre Maria Candida dell'Eucaristia Eucaristia Guardando il tabernacolo io dico Ho tutto in Lui Tutte le bellezze della campagna, del mare, delle valli, del cielo, tutta la freschezza delle ombre, Lui, il mio sole Quante volte, specie la sera, mirando il santo tabernacolo e respirando di felicità Penso e dico di quanto si acqua giù di grande, di bello, di prezioso Nulla vi è che uguali il tesoro che qua si racchiude E qua il tesoro unico che vè sulla terra Io lo possego, gli sono vicina Guarda, mio Signore, e fa che io possa essere la Tua ostia viva Nella quale Tu possa, in certo modo, compiere la Tua passione Ostia d'amore, divin sacramento, quando ci ami Tu sei solo la gioia di tutti i miei giorni O Santa Eucaristia, Tu mi fai morire per meglio vivere Se cerchi una leva che ti sollevi o una scintilla che ti accenda Volgiti con tutto l'ardore alla Divina Eucaristia Benedetta Tuo Divino Eucaristia Tu sei la più stupenda fra le opere meravigliose Dell'infinita onnipotenza Dell'increata sapienza e dell'eterno amore L'anima Eucaristica Non solo vive di Gesù Eucaristia giornalmente la Sacra Menza Ma si studia di mantenere il suo pensiero e il suo affetto Dinanzi al trono Eucaristico, sempre Ha anche cura di trasfondere le virtù dell'ostia santa In tutti i suoi atti Così è l'amore del Tuo Gesù Eucaristico Pur di rendere felicità con una sola comunione Si sarebbe esposto a tutti gli oltragi e riverenze Che gli si recano nella sua vita eucaristica Il corpo del Signore è sulla menza E là il suo cuore bellissimo Riposante sulle fiamme E scorgante fiamme Immerciti in esso La comunione di ogni di ti dà tutto questo Ogni tua comunione sia fervente come la prima E come l'ultima Nel nascere Gesù si fece nostro Nella santa comunione si rende mio Felice è il sepolcro che ricevete Gesù morto Più felice è tu Che lo ricevi vivo Sia apostola di Gesù sacramentato E sua riparatrice Metti tutto il fervore della volontà Nelle tue comunioni Nulla fa se non senti Ma sospire il tuo Gesù Trattieniti con lui dopo esserti comunicata Col cuore di Maria E non dimenticare Nella giornata il suo grande dono Dio fatto sacramento Hai mai approfondito ciò? Egli è vivo, vero? E da secoli i legami degli accidenti Lo tengono sempre legato in stato di vittima Bevi dall'ostia santa la purezza, la vita Sia il tuo cielo contemplarla anche in spirito Delizia di nel Signore Degli ti concederà ciò che chiedi Gesù desidera ad essere ricevuto Dalle anime Non solo sotto le specie eucaristiche Ma ogni istante sotto le apparenze di contrarietà Di contrasti Di pene Quell'ostia santa è nostro Gesù eucaristico Quanto vorrei amarlo e ripagarlo Che egli ci dia di vivere Fra gli spazi immensi dell'ostia divina Ove è il tuo tesoro Ivi è il tuo cuore Gesù, tuo tesoro Siede alla destra del Padre Vive nel tabernacolo santo Quare inchiudi il tuo cuore Al cielo il tuo pensiero Non voler saperne Né cercare che le cose celesti Un giorno senza comunione Può paragonarsi a un giorno senza sole Senza pane Senza sorriso Senza riposo Prega perché ciò non avvenga mai Per tua colpa Questo pane è sopra sostanziale Ha il sapore di ogni virtù Accostandoti A riceverlo Prama di acquistare Or questa o quest'altra virtù Si doce le sue istruzioni Quando ascolti la santa messa Anche tu sei l'offerente Di tanto sacrificio E quel sangue Preziosissimo E anche tuo Immergiti in esso Con piena fiducia Ti comunicherà l'ardore Di sacrificarti con generosità Il tuo sacro stupore Dinanzi al tuo Dio egaristico Si rinnovi sempre Il corpo del Signore è là E là il suo cuore bellissimo Sgorgante fiamme E là l'anima sua immensa Mare di luce e di santità La comunione di ogni giorno Ci dà tutto questo Sarebbe troppo impazzire d'amore Quando vai in chiesa Pensa vado in paradiso Il Santissimo Sacramento Un divino bracere Dove le anime volano A riscaldarsi È una fontana inesauribile Di acque deliziose Che ci ristorino E vivificano Chi rimarrà infelice Vicino a Gesù Ostia Ovunque sei, oh Gesù Vengo io E resto lampada ai tuoi piedi Hai appena approfondito Che dopo la comunione Possiedi proprio La persona adorabile di Gesù Quel Gesù che forma La delizia del paradiso Se tu sapessi La storia Delle profanazioni Dell'umiliazione Del divino sacramento Moriresti di dolore E lui ti nasconde tutto Vivi di riparazione Prega San Giuseppe Che custodisca ancora Questo pane vivo L'Eucaristia è una fiamma Gira sempre amorosamente Intorno a questa fiamma Piccola farfalla eucaristica Finirai col cadervi dentro E rimanervi incenerita Tutto troverai In quella piccola ostia Perché lì è il tutto È leva per innalzarti a santità Scintilla per incendiarti Lavacro alle tue macchie Supplemento alle tue deficienze Porta che ti introdurrà in cielo Il sangue preziosissimo Che ti redenze Non solo devi adorarlo Sull'altare Durante la messa Ma sempre Ogni qualvolta Adori la Santissima Eucaristia Ti ricevi Gesù Sappi offrirlo Sappi valertene Il corpo del Signore Custodisca la tua anima Ti ama tanto Guarda Viene ogni dì in persona A lavorare la vigna Della tua anima A custodirla A unirla a sé Solo per te Per venire una sola volta in te Gesù sarebbe rimasto Nella solitudine del tabernacolo Per secoli Considera E corrispondi Quanto sei ricca Avendo per te La Santa Messa Quest'unica colonna Che sostiene la terra La povera terra Non soccorrerà a te Anzi è tutta per te Offri quell'ostia Quei calice E tutto sarà pagato Tutto otterrai Ma non dimenticare Di offrire anche te Corpus domini nostri Gesù Cristo Ricordati Ricordati Che per te Il verbo Presa un corpo Per te L'imolo A te Lo dà in cibo Circonta di tenerezza E di ossequio Questa umanità Santissima Sì Tutta Ocarestia Rifletti Il silenzio Il nascondimento L'uppedienza L'umiltà La pazienza La dolcezza Del tuo Gesù Sacramentato Non è rimasto Per essere Il tuo modello Vivente Qui è l'esilio Dove non splende Altro che Il bel sole E il gran sole Eucaristico Come potremo Ricevere ogni giorno Gesù Trattenerci Con Lui Tante ore E non odiare In noi Ciò Che dissimila Lui Che il contatto Reale Con l'amabilissimo Gesù Ci guarisca Totalmente Dalle nostre Infermità Spirituali Pochi Conoscono La fonte Unica Dove Attingere Con sicurezza Pace E felicità Questa fonte È La divinissima Eucaristia È all'altare Che la nostra Anima Pellegrina Riprende Nuove energie Per la virtù E si rinnova E purifica Basterebbe Una sola Comunione Per accenderci Di gratitudine Amorosa Per tutta La vita Vorrei Tenerli Compagnia Presso tutti I tabernacoli E dare Il mio cuore Quale lampa Da là Presso tutti I cipori Ti amo Sacramentato Bene E vorrei E vorrei Che la tua Vita Eucaristica Rifugiesse Da me Vorrei Aditarti A tutti Oh pane Di vita A tutti Affascinare Di te Immacolata Ostia Tu sei La felicità In te Si radunano Tutte le bellezze Tutte le gioie E gli uomini Non lo sanno Santissima Comunione Tu sei Il forte motivo Della mia fiducia Della mia fiducia